E' perfettamente inutile che io cerchi di combattere un nemico là fuori, perché l'unico nemico si trova dentro di me. E' questo mio desiderio di vedere la luce a creare il buio, perché nel mondo duale in cui sono immerso l'unico modo per vedere la luce è che ci sia buio, ci sia la presenza del buio. E' quindi quanto più mi ostino a voler luce, tanto più creo buio. Ed è questo di cui si alimenta l'uomo nero che si trova dentro me. Mi sveglia di notte nella tenebra oscura, l'orgoglia racconti dalla fine più nera. E' la sua natura, è la sua natura. L'uomo nero ha fame della mia paura. L'angoscia mi avvolge, temo la dittatura. Distorto presagio di affogare in miniera. Cresce a dismisura, cresce a dismisura. L'uomo nero si nutre della mia paura. Velata abbandizia di una cupa di mora, l'ombra della sfiga, quanto è l'usinghiera. E' tutta una liattura, tutta una iattura. L'uomo nero esiste nella mia paura. Imploro la mamma che mi abbracci ancora. Questa dipendenza è la menzogna più vera. E' una fregatura, è una fregatura. L'uomo nero è frutto della mia paura. Io sono una figlia, ho bisogno di cura. Un fragile bimbo, coccolatemi ancora. E' la mia sventura, la mia sventura. Perché in fondo fa comodo questa paura. Diabolico scambio, divina stortura. Tu mi succhi la vita, io poltrisco ancora. Sei la mia creatura, la mia creatura. Sono io che ho bisogno di questa paura. Quindi resto in casa, su rettizia galera. Ho la scusa ideale per dormire ancora nella mia clausura. La mia clausura, che alibi perfetto è questa paura. Mi nascondo al mondo, temo la bufera. Meglio stare in prigione che varcar la frontiera. E' una fregatura, è una fregatura. Sono identificato nella mia paura. La mia paura, la mia paura, la mia paura. La mia paura è la menzogna più vera. La mia paura, la mia paura, la mia paura è la menzogna più vera. Che seccatura, è una sciagura. Passare la vita dietro una ringhiera. Che scocciatura, è una tortura. Che ansiogena lagna questa partitura. Voglio aprirmi, è la primavera. E allora succhiati la mia gioia. Sì, lo so, la troverai amara. È il dolce nettare della vita di madre Gaia. Mastica piano il mio riso in goia. Questo tribunio di amore impara. Voglio gustarmi le meraviglie della vecchiaia. Di vincolarmi da ogni pastoia. Vibrare di leggerezza chiara. Cantando nella serena attesa che tu scompaia. Io canterò nella calma attesa che tu scompaia. Io danzerò nella ferma attesa che tu scompaia.